Ovviamente anche voi mi conoscete abbastanza bene che diciamo e parlo un po' troppo Un ciccinino, un ciccinino tanto diciamo, un po' così, capito? Un po' troppo E quindi avevo promesso quest'anno di non essere logorroico Di non stra-parlare Il problema è che ritornando dopo un bel po' Nei palazzetti Diciamo che tutto quello che mi sto trovando davanti sera, dopo sera, data dopo data Non mi permette di dire niente Nient'altro che grazie a voi